Adesso è accesa Tutti li in girocchio nella neve Ma va Così A tantezza Tutti così Mi sento di passi Mi sento di passi Mi sento di passi Mi conservo le guanze Vito Manca il vito Ma nel mio attangrano Muoviti però Manca il vito Arriva Ma smettitela Stiamo sciogliendo la neve Foto Fatta Come fatta Sono così di ghiacciati Andiamo fino alla cresta Bravo Esatto Anche noi Non è che va No se non alzi il minimo Poi fa così Sì è Sì è Porca bestia Che buco Sì è Qua Questi qui sono Minca di terra Tanto dobbiamo scendere da lì Andiamo là in cima Ecco la roccia è su là Ah su là Una vista Una vista da lato Memorabile A chi ci arriva No ce la fai È un battesimo È un battesimo di quelli Che ce l'hanno solo certe persone Fidati Ma fidati Che è un battesimo così Devono alzare il minimo Sono bastarde quando sono qua in alto C'è un battesimo C'è un battesimo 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 Grazie a tutti.